Ma benvenuta nelle Olimpiadi dei mostri mia cara Fere, come puoi notare il percorso è cambiato drasticamente È diventato una sorta di percorso d'ostacoli, ci sono tantissimi ostacoli da superare E abbiamo anche dei mostri abbastanza particolari, perché se ti aspetti il classico zombie contro scheletro Ti sbagli di grosso, te ne faccio giusto vedere già i primi due per farti capire come funziona quest'oggi Questo non va bene Steph, no non va bene, cioè dovrebbero essere un po' più piccoli, capisci? Vabbè, è perfetto così, guarda che corrono eh, guardali, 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 guardali Ok, ok, sono leggermente in vantaggio, bravo, ma come fa le curve? E ragazzi, come va? Io sono Feri, Niki E sono Steph, che si giocava a Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft, dove oggi torneremo con le Olimpiadi Che però mi sembrano delle Olimpiadi molto particolari, cioè guarda che mi hai messo Sono zombie di otto metri e mezzo, quindi non è che sono normali Tutto in regola, Feri, mi sembra tutto normale Non è molto normale Prima di tutto, quest'oggi ci togliamo dei dubbi davvero divertenti, ad esempio Allora, loro hanno la stessa identica velocità, ok, di movimento Però il dubbio è, con questo genere di ostacoli, è meglio essere giganti o è meglio essere piccolini? Esatto Capisci? Questo è già un dubbio molto interessante, però la sfida di oggi, Feri, non sarà scoprire Quali sono i mostri di Minecraft più veloci, o appunto se è più veloce quello grande o quello piccolo, eccetera Ok Sarà una sfida tra me e te, infatti ad ogni sfida dei mostri noi dovremo scommettere sul vincitore, ok? E ogni volta che indoviniamo il vincitore facciamo un punto Chi farà più punti semplicemente vince la sfida, quindi è un versus tra me e te, dove però gareggiano altri Con le scommesse, ti sta diventando delle olimpiadi un po' illegali No, no, Feri, lo scriviamo in chat e facciamo un 3-2-1 Ok, aspetta, aspetta Ok, quando vuoi, ti faccio un 3-2-1 Vai 3, 2, 1 Cavolo! Abbiamo scritto la stessa cosa? Abbiamo scritto anche la stessa, cioè Allora, c'erano modi diversi di scriverlo, perché non solo pensiamo le stesse cose, ma scriviamo anche le stesse cose Vabbè Allora, io volevo dire che secondo me è lo zombie piccolo, perché anche se hanno la sua velocità, probabilmente è più agile nel superare gli ostacoli Mentre invece quello grande è scommetto Allora, aspetta, aspetta, aspetta Voglio puntare sul gigante Ok Perché forse almeno questo qua, questo ostacolo, il primo, lo supera più facilmente, dato che lui è enorme E non lo deve un po' scalare Vedremo, vedremo 3, 2, 1 Via! Ok, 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 stessa identica velocità, come ti avevo detto Vediamo un pochettino Forse il mio ha più difficoltà addirittura Eh, mi sembra di... anche se poi mi sembrano abbastanza simili Stavo scelto cose strane Il mio fa cose strane, perché forse è troppo grande Ma hai notato che lo zombie piccolo è mezzo buggato, Steph? Sì, non so che cosa sta avendo, Fere Ha perso le braccia, ha perso le gambe Non lo so Fere, il mio ha visto l'acqua ed è impazzito Ti prego, superala Eh, avevo ragione Che si sarebbe inghi... Mi ha tornato indietro Anche il tuo, anche il tuo Attenzione, attenzione, attenzione Però guarda come schiva l'acqua il tuo Il tuo è più furbo del mio Aspetta, aspetta Forse ce la fa stavolta, eh Dannazione Torna indietro di nuovo, bello Torna indietro di nuovo Vai, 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 vai No, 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 no Vai che ce la fai Ok, bravissimo È tornato anche normale Bravissimo, bravissimo Guarda come fa tutto il labirinto perfetto Alleluia Alleluia E dato che si è divertito molto Torna pure indietro per rifarla Mettila, dai Sei stato un po' triste Allora, io ho capito Che anche se lui è gigante Non è in grado di superare i due blocchi Ma è troppo grosso Per passare nelle stradine fini fini di questo labirinto Quindi mi ricorderò d'ora in poi Che se ci sono altri mostri giganti Io scommetto sull'altro È andato bene per me Quindi posso piacere il mio blocco Ti devo dire dove devi mettere il blocco Lo devi mettere Qui Dove c'è questa chest Perché praticamente ogni chest è una sfida E quindi devi mettere il blocco Per dire che hai vinto quella sfida Perfetto Ok Lava slime versus slime normale Piccino piccino contro grandezza abbastanza normale Stessa identica velocità, Fere Su chi vuoi scommettere? Scrivi pure Facciamo... Non lo so però Vabbè, provo a dirne uno Poi vediamo in base a quello che hai scritto Ok, pronta? Sì Eh, vabbè, abbiamo scritto Non mi ha detto il via Quindi l'ho messo un po' Vabbè, sì, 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 sì Dai, allora siccome prima tu ti sei preso il gigante Ok E dato la vittoria a me Io stavolta mi prendo lo slime Perché comunque ti dico che sono molto indecisa Secondo me se la possono combattere bene entrambi E quindi mi va bene quello slime Non capisco se il gigante è stato un difetto L'essere piccolino è allora automaticamente un pregio O sarà lo stesso un difetto al contrario Potrebbe essere un difetto anche quello Bisogna scoprirlo Bisogna scoprirlo Quindi siamo pronti, Fere E tre E due E uno Let's go Perché mi è partito in ritardo? Non l'ho capito, eh Però è un po' più lento Cioè Hanno la stessa velocità anche loro, giusto? Sì, sì Ok Più lenti sono impossibili Ok Ha avuto qualche difficoltà al mio, vero? Sì, esatto Invece il mio l'ha saltato con molta più semplicità Guarda Lui ha bisogno di fare più sforzo Sì Dove fare due saltelli invece che uno Guarda Sì, povero che piccolo No, è stato superato Ok, vediamo se l'acqua magari gli dà qualche strano vantaggio Ti prego Ok, sì, sì L'ho scrivendo entrambi Bravi, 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 bravi Dai che stai recuperando Uh, sì Ha fatto la curva molto più stretta essendo piccolo, eh Sì, sì Qua ha ripreso Guarda, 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 guarda Aspetta, no, no, no Sono dritti e ha recuperato un po' però, eh Sta in vantaggio il tuo ma ha recuperato un po' Sì, sì, sì Vediamo Adesso, teoricamente, essendo più piccolo rimane per meno tempo nella ragnatela forse Non lo so Non lo so Sto sparando a caso, vediamo un po' È il pezzo cluffere Dove ci mettono vent'anni Sì, sì, sì Dai, vai, vai, vai Dai che ne esci prima Dai, dai Eh, mi sembra che il mio Sì, sì, sì Ho ragione Ho ragione, ho ragione È entrato dopo nella ragnatela e ne è uscito prima Sì, ha preso un sacco di vantaggio No, vabbè E adesso ti ricam... Bagare, ti prego, vai dritto e la vittoria sarà nostra Vai, vai, bravissimo Perché, perché proprio ora Perché proprio ora Ti sei emozionato Lo so che quello probabilmente è il tuo paparino Dato che è più grande di te Ma non ti dovevi emozionare Lo stavi sconfiggendo alla grande Torna, ce la puoi ancora fare Vedi? È salito sui blocchi che dividono la pista Sì Giustamente Ma non vale Gara illecita, gara illecita per fare Allora, mi sa che lui mettiamo un cestuglio più altro È sceso e non è andato No, e torna indietro E dopo 72 ore Lo slime finalmente ce l'ha fatta A differenza del mio Che ho dovuto già ritirare Sì, l'ho mandato a casa a fare Perché tanto Non ce la faceva con il labirinto Cioè, siamo 2 a 0 per te Adesso c'è una sfida molto carina E molto interessante Da una parte abbiamo il silverfish Oh, che carino Dall'altra parte abbiamo l'endermite E che carini Ok Dovrebbero essere anche abbastanza veloci loro Però sono davvero piccoli Quindi la mia preoccupazione su quel labirinto di foglie È davvero grande Allora, visto che sono piccoli uguali Ok Ti dico, Steph, che io scelgo il più bellino Lo scrivo in chat e sto pronta a scriverlo Ok 3, 2, 1 Eh, vabbè Eh, vabbè Ti ho detto il più carino Te l'avevo fatto capire Però stai, scegli l'altro Dai Non lo so Magari ti piaceva questo viola Eh, no, è più carino Mi prendo io l'endermite Va bene così Tanto c'è, sono piccoli uguali Corrono uguale Quindi, cioè, più o meno Dovrebbe essere molto simile come gara, no? Occhio che loro corrono, eh 3, 2, 1 Via Guardali, guardali, guardali Te l'ho detto che loro corrono Ok, vediamo con il parkour Oh, se la cavano bene Il tuo mi sembra un po' messo meglio nel parkour Ok Adesso c'è da scrivare l'acqua Vediamo come vanno Oh, strabelli Guarda come sono veloci Ok, il ragnatele Ok, ok Secondo me ne esce leggermente prima il tuo dalle ragnatele Vediamo, vediamo, vediamo Dovrei avere ragione Sì, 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 sì Guarda, sta già correndo come un pazzo Dai, bello, dai, bello Stai bello, velocissimo Oh, finalmente una gara che sta funzionando Eh, direi, una gara che ha successo Guarda la sorpresa di adesso Guarda cosa fanno loro Ah, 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 ah Aprono le porte No Ho vinto di pochissimo È andata così Che poi vedi, anche questi Dovessero la velocità uguale Però vedi che ogni tanto Prendono dei vantaggi anche nel rettilineo Perché la piccola differenza di stazza Di corporatura Le piccole, piccole differenze Conta tutto Conta tutto Ed è davvero difficilissimo capire Quale è il più forte Il problema è che, Ferre, siamo 3-0 Non è neanche entusiasmante così Cioè, ci sto rimanendo malissimo io Eh, hai fatto scelte un po' sbagliate No, Ferre Abbiamo fatto le stesse intiche scelte tutte le volte Renditi conto Solo che tu l'unica volta che hai cambiato Ti è andata bene Io le due volte in cui ho cambiato Mi è andata male Ma nelle scommesse anche così ci vuole anche fortuna Steph, evidentemente tu oggi non ce l'hai Non sei baciato dalla stella della fortuna Mi dispiace Vedremo con la prossima sfida Ah, sì, questa mi piace Questa è molto interessante E molto carina Allora Abbiamo da una parte Il ragno gigante Bello E dall'altra parte Il ragnetto piccolo piccolo Eh, questa è bella Lo so Scriviamo in chat Eh, aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, sto pensando Ok Ok Ok, vai, ci sono Uh, per la prima volta diverso Ok, siamo pronti Non so perché ma stavolta me la voglio giocare con lui un po' più grande Perché i ragni comunque saltano tanto Let's go Ok Ok, ok, ok Ok, partiti per pratica Uh, attenzione Il tuo è subito in difficoltà Ma che sta a fa? È troppo grosso, Fer È troppo grosso Guardalo, guardalo È tozzo, è tozzo, è tozzo Non ti incastrare, vai Capriole sul capriole Eh Ma c'è bisogno di farle giravolte Ma ti sembra? Oh, Fer, il mio sta nuotando Oh, povero Che bellino Oh, poverino Guardalo, guardalo Ok, il mio è andato dritto nell'acqua È andato dritto È recuperato un sacco Sì Però qua, teoricamente Per la teoria della scorsa volta Rimane per mano Ma le prende tutte Perché è troppo grande Normale che le prende tutte Allora, se il mio non torno indietro è fatta Se il mio non torno indietro è fatta Vai, berrognetto Vai, berrognetto E il tuo è bloccato lì nelle ragnatele Non avevo, infatti, preso in considerazione Le ragnatele durante la mia scelta Accidenti Aprimi quelle porte Una Due Tre E ce la portiamo a casa Questa è la sfida finale, Fer Ti devo già dire diverse cose Dimmi Ok, se quelli che ho visto fino ad ora Alcuni erano veloci Altri lenti Ok Qua stai per vedere la roba più veloce di sempre Ok Ok Quindi chi è? Dato che è roba grossa Vuoi rischiare farti il tutto per tutto Dove chi vince questa vince tutto Avrei la possibilità però di scegliere tu Quello che Allora, prima metti lì poi vediamo Perché voglio capire quanto è difficile sta sfida No, perché praticamente ti do la possibilità di scegliere proprio tu Quello che per te vince E io dovrò prendere per forza l'altro Ma se perdi Vinco io la sfida generica Non mi piacciono queste cose È la scommessa sulla scommessa Mi va bene scommettere normalmente Sì, però sai Quando vedrai È che noia Quando vedrai Capirai Allora fai vedere Se scommettiamo che vuoi questo? Da dove è uscito fuori Stef? Dai che cos'è Stef? Se vuoi lui per gareggiare devi rischiare tutto Fede Altrimenti ti tocca il Blaze Te lo dico Ah, non lo so Perché Tecnicamente Essendo un pony dovrebbe Eh sì Corrono tanto entrambi, eh Te lo dico Dai ci provo, ci provo, ci provo Scommessa della scommessa Sì, sì, sì Perfetto 3, 2, 1 Via Via Guarda che corrono, eh Guardali, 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 guardali Ok Vai pony Ok Sono leggermente in vantaggio Bravo Ma come fa le curve Portali Ok Bravissimo Bravissimo Continua così Ok Ma lo sapevi Stef Che avrebbe perso malissimo il mio pony Ho vinto io lo stesso, basta Ho vinto io lo stesso Vado a mettere La mia cosa Mi interessa Ho vinto io lo stesso Perché se tu metti questo Siamo 3 a 2 Ho vinto lo stesso Ciao Mi interessa Lo sapevi che si sarebbe ingrippato Era tutto strano Cosa stai facendo? Smetti Non hai due blocchi in più Sono così I miei sono 3 3 rose e 2 blu Lo vedono tutti Era la scommessa nella scommessa No mi interessa No comunque non ne avevo idea Non so perché era così veloce il blaze Cioè loro erano velocità pari Ok Ma non so perché il blaze va di più Ma praticamente fa i giri strani Hai visto? Fa proprio questi movimenti di corpo incredibili Troppo ondeggianti Quindi capito? Sti inghippa lì È fantastico È proprio un corridore perfetto lui Aspetta che li porto via Comunque è colpa tua Che mi ha dato un poni rotto Se mi avessi dato un poni Che non vuole ballare Mentre corre Io ce l'avrei fatta Cioè guarda Non fa neanche ad acchiapparlo Mi sta schivando Oh alleluia Finalmente ce l'ho fatta Ragazzi Lasciateci un like E se è una prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare Di iscrivervi Per non perdere gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao